Restituire. Io restituisco. Tu restituisci. Lui, lei restituisce. Noi restituiamo. Voi restituite. Loro restituiscono. Avere. Io ho. Tu hai. Lui, lei ha. Noi abbiamo. Voi avete. Loro hanno. Usare. Io uso. Tu usi. Lui, lei usa. Noi usiamo. Voi usate. Loro usano. Mantenere. Io mantengo. Tu mantieni. Lui, lei mantiene. Noi manteniamo. Voi mantenete. Loro mantengono. Io condivido. Tu condividi. Lui, lei condivide. Noi condividiamo. Voi condividete. Loro condividono. Gestire. Io gestisco. Tu gestisci. Raccogliere. Io raccolgo. Tu raccogli. Lui, lei raccogliere. Lui, lei raccoglie. Noi raccogliere. Noi raccogliere. Voi raccogliere. Loro raccogliete. Loro raccoglono. Sapere. Io so. Tu sai. Lui. Lui. Lui, lei sa. Lui, lei sa. Noi sappiamo. Voi sapete. Loro sanno. sapere bene. Io so bene. bene. Tu sai bene. Lui, lei sa bene. bene. Noi sappiamo bene. Voi sapete bene. bene. Loro sanno bene. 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 Grazie.